Ragazzi vedere Milano allagata all'8 di settembre non ha prezzo Un incrocio Bonner, Ribamonti e via Solaroli non ha prezzo Incredibile, tutto allagato, le macchine, guardiamo, guardiamo, guardiamo qua Tombino allagato Spettacolare, Z4 che non c'è più, incredibile Colangelo che si avventura con la sua Smart Porca troia, la p***lla, madonna di Dio Sei fuori di testa Cioè ragazzi guardiamo l'acqua, i Ribamonti che cos'è, supera il marciapiede Incredibile, sembra uno tsunami, incredibile che c'è, ma porco Dio ma puoi mai, ma cos'è Un fiume Sei fuori di testa Cioè sento l'acqua che per un po' mi entra nei piedi Guarda qua Ora siamo puliti Incredibile Senti di che Cover Mania No original Vai Le più belle canzoni italiane interpretate dagli altri Cover Mania Ogni notte su cuore alle 23 All'1.30 alle 4.15 Cover Mania Per gente sveglia Per gente sveglia I sentimenti nascono Incredibile La Smart che galleggia E caldo di me Stanno indietro Per me è troppo alta C'è un fiume Ma porre mai C'è chi è la Twingo, ricoperti Corco Dio Non ci credo Impredibile Caraccia della Smart Tutto allagato Salutiamo Questo video bellissimo Che andrà su Youtube Milano allagata Sembra un fiume Che fa molti Del tuo passato Non mi interessa Dico davvero Non mi interessa Milano è sempre all'avanguardia